Oh mio Dio! Aiuto! Oh mio Dio! Quanto siamo veloci! Steph ci sfracelliamo, tirami la mano Steph! No, non stai con paura! Nuova foglia su Fortnite, allora, oggi siamo di nuovo in undici Creiamo una rampa che arriva all'altezza massima del gioco Larga 6, con 6 carrelli Andiamo tutti sopra in altissimo Dopo che ci buttiamo giù facendo una gara di discesa velocissima Con una rampa finale che ci fa volare E quando atterreremo, se saremo ancora vivi Faiteremo da sopra i carrelli con il piccone Bellissimo, bellissimo Un casino, raga, davvero un casino Una gara di carrelli senza precedenti, Steph Con i consolini, bellissimo Allora, non mi ricordo dove dovevamo scendere, Fere Mi sa qua, qui, alla pista Alla pista, alla pista Abbiamo scritto Meno male che mi ricordo Dove deve scendere ogni persona, l'ho letto al polo Esatto, perché i carrelli sono pochi, bisogna organizzarsi bene Speriamo che la zona non sia troppo lontano Dobbiamo farmarci un pochettino di legna Prendo i carrelli e andare nella prima zona Appena siamo al centro della zona iniziamo a billare la rampa Perché serve un po' di tempo E poi ci godiamo la scena La discesona Sarà bella Secondo me cosa succede? Secondo me ci sfracelliamo al suolo, Steph Totalmente Vero? Totalmente Sì, finisce male Ma tipo la rampa funziona? Nel senso dopo che scendiamo con una rampetina vogliamo molto? Sì, secondo me sì Secondo me sì? O forse ti schianti di testa e finisci lì Non lo so È curioso, Steph Non lo so Infatti è per quello che lo stiamo provando Di sicuro sarà divertente Allora Ok La prima cosa è troviamo il nostro fantastico carrellino Dovrebbero essercene quattro in questa zona da quello che ricordo Carrello Però non si sa mai Due ne vedo alla partenza Uno ne vedo un po' più alla destra Io vado a prendere No? Mi sa che qualcun altro l'ha pensato Sì Ok Allora prendo uno della partenza Io l'ho sgobbato Ok Meno male che ci sei tu Figurati, Steph Se non riesco a sgobbare qualcosa Andiamo Il consolino sta ballando sopra Non so in questo momento chi sia Ma è fantastico Bellissimo Allora Mi fermo a prendere materiali E tu porti il carrello Oddio Stiamo già facendo l'autoscontro qua Sì, sì No, non rovinarti il carrello Che poi dobbiamo faitare Non l'abbiamo fatto apposta Lui stava girando Probabilmente non mi ha visto E mi è venuto addosso Dove inizio ad andare, Steph? È per 5 secondi Ah, ok Aspetto Allora sto ferma qui Ad aspettare Prendo un po' di legna Magari nel frattempo, no? Eh, ok Salty Springs Ok Inizia ad andare Eh, lontanissima Opla Ok, ho avvisato anche in chat In modo tale che tutti sanno Che dobbiamo andare lì E lì creeremo la rampa Uff Speriamo bene Speriamo bene Anche perché fare mazze da questa zona Non è il massimo Però dai, ci sono un po' di alberoni Ora li faccio Fer mi ha abbandonato Come dove? Ti ricordi di tenere il primo autospace? Provalo Quando sei un po' in discesa? Esatto Esatto In questo modo non ti autorallenti Quando sei in discesa È molto importante Facciamo tutta la discesa così Esatto Steph, Steph, Steph Hai trovato un lama? Lama Stai scherzando? Lama È ottimo Oh mio Dio Per la rampa È ottimo 1500 Ottimo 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 Allora Prendilo tu Sì, arrivo Perché se no perdo il carrello Poi ora che con la discesa lo perdo E non voglio andare a inseguirlo Vai Sto arrivando, sto arrivando Ci sto facendo la guardia Perché se arriva qualcuno Gli do una carrellata in faccia È comune la rampa I materiali Quando si trova un lama Chi lo vede Vieni a prenderlo Cosa te ne frega Se lo prendiamo uno io o qualcun altro Perché è mio? L'ho visto io Lo sto scendendo a te Perché non ho voglia di mollare il carrello Il carrello Il che sta a prendere il callero Spostati Il carrello Però non devi più Fede, si fa prima Che noia che è Non ne vado Allora, ho preso anche delle granate Così nel caso possiamo anche barare Vieni, facciamo la discesa Ci sei? Sì Così fai veloce pure tu Dai Ci schiantiamo malamente Tieni premuto spazio Bene Ecco Vai Avanz Tutto a posto Tutto a posto Ma normale che non si prende Secondo me l'hanno fixata Sì, hanno fixato la cosa E mo' prendi danno sempre Sempre, sempre Ai, ai, ai Che male Trescita Pure Guarda, lamentati Poi avessi trovato un medikit No, due scilloni Hai in giro a trovare qualcosa Allora, dov'è Borgo da qui? Ok Ti metto un segno Te lo metti Ho paura di fare Te scale Magari Mele Se prendo anche un minimo di danno Capisci che sono morta Quindi vorrei evitare Oh Ascolta, io Per sicurezza A parte che quella Quella botta lì mi avrebbe già steso E qui come faccio? Prendo al volo delle mele Vedi E fai il giro come avresti fatto normalmente Da qui Da qui Da qui Ce la faccio Ok, raga Almeno un po' di vita l'ho recuperata Sei una persona orribile Ma stai zitto Tu pensavi che si prendesse danno? Sì L'abbiamo sempre fatta L'abbiamo fatta 20 volte Sta cosa è se cadevi dritto Non prendevi danno Allora dimmi che vedi una rampa da qualche parte Cosa? Vedi una rampa da qualche parte Qualcuno ha iniziato a farla? Non sono ancora arrivata Steph È pieno di scale qua Ok Quindi un attimino Devo cercare di farle Senza rompere il carrello Perché suppongo che abbia preso danni pure il carrello Ok Di qui Adesso c'è l'ultima discesa Quindi stai già un po' più alla sinistra Così non devi fare la discesa Con cui puoi morire Faccio qua Allora Io da qui posso andare un po' verso destra E dovremmo essere perfetti Ok Che dici? Inizio? Aspetta aspetta Vediamo la prossima zona Perché se poi siamo fuori Che senso ha in dieci secondi iniziarla qui? Perché tanto non siamo fuori Però aspettiamo Così so il verso verso dove andare Eh esatto Ok Come non c'è nessuno Steph Vero Mi sa che siamo i primi Allora Nuova zona? Ah no non la possiamo ancora vedere Ferre Dai allora faccio la rampa di qui Ok Ah è vero che non si può vedere subito Ok io mollo il nostro carrello qua Aveva fatto un po' stretto l'inizio Sì Ferre faccio da tre È troppo Da tre? Sì È troppo è troppo è troppo Non Da sei non la posso reggere da solo Anche avendo preso un lama È troppo Ok Io vado in giro a cercare cure Ho lasciato il carrello qui davanti Non ho niente Quindi Non ho materiali Perché ti ho dato più il lama Spero che non ci rubino il carrello Eh spero anch'io Allora Devo muovermi perché non è che abbiamo tutto il tempo del mondo Uh medikit La fortuna Ma che fortuna hai? Ho aperto il distributore medikit Che vergogna Allora Il discorso dei consolini mi staranno notando adesso Sì Cioè già si vede la mia rampa Suppongo Non lo so Dovrebbero aver capito Non te lo so dire Qualcuno sta arrivando Dimmi di sì Lo spero Non voglio stare solo Fere Non lo so Neanch'io voglio stare solo a fare la rampa Eh lo so Ho paura Non lo so Però sono curiosissima Non vedo l'ora di volare Sì Fammi prendere il mio Che poi me lo sgobbano Ok Ecco due sono arrivati Io sono già all'altezza massima Ma stanno già No non dovete stare con il carrello Dovete andare Costruite Capite i gesti No non balla Stanno ballando Eh oh Stanno ballando Ok qualcuno sta arrivando Sono i veri consolini Se ballano Ti devo dire Sì Ok Aspetta gli scrivo che comunque lasciamo la rampa da 3 È troppo grande Sì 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 Avvisa avvisa Lasciamo la rampa da 3 di larghezza Ok Sennò ci vuole troppo Allora Iniziano a fare quella da 4 Cioè da 6 Secondo te è così attaccata o qua? Cioè? La rampa Quella per poi volare No un pochettino Tipo qua All'inizio di questa discesa Così? Sì Sono d'accordo Da 1 però vero? Sì sì No solo così Allora Iniziamo a salire? Boh sì Mi sa che Non hanno letto la cosa di lasciarla da 3 Vabbè Vabbè Io l'ho scritto Ho detto poi magari lo leggo Non si interroppo Oh poi se hanno tanti materiali Se la sentono Ma anche bene No però ci dobbiamo muovere Scrivi comunque di prendere i carrelli Di essere pronti a partire Eh aspetta Pronti Quanto è faticoso raga? Pronti Quanto è faticoso? Tanto Ah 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 Ferre pesi troppo Non so niente che peso troppo Questa salita che è troppo ripida Io non ve lo vorrei buttarmi Bellissimo Rischio di non riuscire ad aspettare Ok Non sei troppo curiosa? Tantissimo Eh io rischio Quanto siamo in alto? Poi parecchio Cioè non finisce più sta salita Eh a voglia Dillo a me che sto spingendo Ma qua sopra dovremmo fare delle rampettine Per posizionarci? Ah basta Stai così Dai se altrimenti mi fai cadere di sotto Mi viene l'ansia No vedi Siamo troppo in alto Mi stai facendo venire Eh un pochettino Eh un pochettino anche a me Smetti Stai fermo Steph Ho capito che un gioco Al freno mano automatico Dai Ok Vediamo Vediamo Eh loro stanno costruendo tanto Sì mi sa che non hanno letto Io ci provo a dirglielo Allora Anche perché poi siamo fuori Mi sa o no No siamo dentro Ok perfetto Abbiamo avuto fortuna Aspetta che avviso Parlo al volo Praticamente un consolino stava salendo Non si è accorto che era finito Ha buttato giù l'amico No È morto da 130 metri E si è rotto pure il carrello Infatti eravamo in 11 E la siamo in 10 Ma povero Allora siamo all'altezza massima Secondo te Sì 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 Non posso billare di più Quindi all'altezza massima Allora Credo che stiano arrivando i consolini In questo momento Siamo uno in meno per la gara Però dai va bene lo stesso Oh è stato bellissimo Accelenti Il tuo sparare con il fucile Sarà il via Per partire Sì infatti sono pronta qui Guarda fierissima Allora Il fucile Vedo un carrello Vedo due carrelli Vedo tre carrelli Ok ci siamo tutti Ci siamo tutti Oh vabbè Nat era sola Adesso avrò un compagno E teoricamente sì infatti Ecco infatti si sono appena uniti Ok Perché lui era solo Ecco che balla Ecco che balla Occhio a non cadere quando girate Io te l'ho detto che dovevamo fare Eh lo so Una rampettina di posizionamento Io non ho avuto troppi problemi Stef caschiamo di sotto Io non lo sento No no E' tutto a posto Mettiti dritta Stef Raga Aspetta Stef No no Non posso proprio Oh Fermi No Cascano qui due No Io te l'ho detto Siamo pronti Aspetta Allora spari Vado Pronta Vai Andiamo Oh mio dio Aiuto Oh mio dio Quanto siamo veloci Stef ci sfracelliamo Tirmi la mano Stef No lo stanno Stanno anche a paura Oh No abbiamo preso l'albero Perché Vediamo l'oro Fred c'è il fight Guarda lì guarda lì guarda lì C'è il fight Ok Guarda quanto ero volato Aspetta Vai Tu picchia Vai Stef vai Ok c'è qualcuno dietro No Ma non riusciamo a raggiungerci Stef Perché stanno scappando da noi Però noi siamo più forti Andiamo a fare Dove volete scappare Piccola anche questo da solo No niente fucile Stef è difficilissimo Lo so Non riesco a prenderli Piccola Ok ok Aspetta Stef Oh oh Ma che fai Per picconarli Vai Cosa che fai Sono tecniche queste Distruggi Ok E rissa Stef ci sto morendo Troppa gente Continua Continua Aia Aia che male Sto mancando tutto Ma qualcuno vuole morire Porca miseria Continua Stef la zona La zona No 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 Molle il carrello Molle il carrello Anzi ok Corri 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 Io muoio Addio Fere Devi andare da sola No Stef No No Ciao Fere Sei una persona inutile Corri Scappo Corri Eccola Ma che faccio Sto sola Vieni qua Ma no dovevi salire Sali Andavamo a litigare Giustamente ti ha picconato Giustamente Questi due sono scappati tantissimo E su e te E l'amico Sono scappati brutalmente Comunque non si è volato troppo con la rampa No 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 Fornite E ci fermiamo così Ciao ciao